un augurio di buona e serena pasqua da davide di giacomo con la consapevolezza che ritorneremo più forti auguri a tutti i ragazzi della radica d'ortrette e alle loro famiglie vi auguro una santa pasqua ciao federica carissimi dell'atletica tortre teste tanti auguri a tutti quanti e famiglie ragazze e ragazzi arrivederci presto in campo ciao a tutti spero siate tutti bene volevo augurarvi buona pasqua a voi a tutte le vostre famiglie a tutti gli atleti con la speranza di rivederci presto in pista mi raccomando ragazzi dai non vogliamo a presto ciao bambini ciao famiglie vi volevo fare un augurio di buona pasqua in questo momento particolare spero che state tutti bene e non vedo l'ora di riabbracciarvi e fare il nostro gioco preferito che il lupo mangia frutta un abbraccio e un auguri a tutti grazie buonasera a tutti auguro a tutto il nostro team una felice splendida pasqua a presto volevo augurare a tutti gli auguri di una serena santa pasqua a tutti i ragazzi dell'atletica tortre teste e le loro famiglie speriamo di rivederci presto e più carichi di prima tanti auguri a tutti ciao a tutti buonasera un augurio di buona pasqua a tutti gli iscritti a tutti gli atleti a tutti gli sportivi e non a tutti i simpatizzanti dell' sd atletica tortre teste un messaggio di pasqua con l'augurio di tornare presto a correre la nostra pista buona pasqua buona pasqua anche da parte mia tanti auguri a voi e alle vostre famiglie grazie a tutti